Oh, un save! Non sarebbe male un save Soprattutto seduti qui Sì, qua in questa posizione Allora, quella lì, non mi ricordo cos'è però l'altro bonus E ho paura che mi uccida in qualche modo Vabbò, oh, me la rischio Ok, perfetto Quindi io punto il save qua E finisce in acqua perché sono un coglione Non mi ricordo mai che fa sta roba Perfetto Quindi ho buttato due armi In mezzo secondo Devo ancora abituarmi che funzionano così, save Ma è un schemativo sotto al tiro, scassile Uh, passi da una particella assoluta I miei amici fighting con cui sono andato tanto Allora, mi devo si evocattavi Sì? Sì? Oh, sì No, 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 no Cazzo, sono scegli Ma dove c'è ansia? Eeeh, qui? Ma no, mi sono incastrato la strada da solo Quando ho lanciato lo scudo mi sono fottuto da solo Non ci credo Quello è lo scudo che ho lanciato io A caso, giusto per liberarmi di un bonus Ok Perfetto Ma non ci credo Poi P Matt Pai Paggia Grazie a tutti.